Ciao nonna, come stai? Ehi? Uh, ma che buona questa dolce droga! Tu sei fumata, ma è impazzita! Uh, ma che buona questa dolce droga! Oddio, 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 non mi direi che adesso è in fissa con un signorino! Uh, ma che buona! Nonna! Io non sono la nonna, io sono... Old signorina! Old signorina? Ma ti sei bevuta il cervello? Sono una trapper e adesso vi presento il mio singolo! E come si chiama? Ha un titolo poetico, pieno di significato, intellettuale! E cioè? Ma sentiamo questo singolo intellettuale! Lavo, stiro, lavo, stiro! Oh! Signorina, signorina! Guardo, guardo, il segreto! Panda, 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 panda! Scotta, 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 scotta! Tiro, mangio, vado a letto! Non mi metto la dentiera! Bevo il brodo, bevo il brodo! Ula la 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 la! Mangia tutto secco stretto! La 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 la! O ti schiaffetto sul culetto! Mangia, mangia, tagliatele! E anche tante mortavele! Cucinò la mia pastina! Prendo la cardiospirina! No no no, non sono in città! ai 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 ai! Nonna, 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 nonna bababababababab� Si si si, signorina! Si si si! E allora? Vi è piaciuta? Ma cosa ho fatto? Ma era bella la canzone! Dai su, andiamo 1, 2, 3